Ecco, questa è la cittadina dove vivo. Mi chiamo Doris e sono quella là. Sì, quella biondina là, alla finestra. Sono una piccola datilografa di provincia, dalla vita grigia, e sogno. Sogno un po' di lusso, un bel vestito, una pelliccia, un'automobile, la grande città, un principe azzurro o soltanto un uomo da amare. Ma i sogni si realizzano solo nel mondo delle fate. Virgola. Data l'inconsistenza delle sue spiegazioni, virgola. Io non posso ammettere, virgola. Così Doris ama la vita e perdona sempre la vita, gli uomini, il prossimo e anche se stessa. Io sto talmente bene con te. Allora, io avrei tanto desiderato che tu stessi bene con me. Perché... Oh, ma sei tonto, non capisci niente perché... Oh, io non riesco a dirlo. No, non lo capisci. Non posso. Un'attrice e un regista di fama mondiale hanno creato questa sorprendente figura femminile di cui gli uomini scoprono lo sguardo allegro e l'irresistibile carica di simpatia. E Doris, né ingenua né perversa, né agnello né lupo, scopre la grande città con le sue insidie e le sue trappole calamitate e la gran vita, con la sua fauna sorda, difficile, disillusa. Ci siamo. Eccolo con quelle mani fredde. Se dico di sì, posso aver tutto come lei. I soldi, il visone, la Cadillac.